Prima, sigo, darlo, passo, scudo, scudo, passo, passo, ripro il fuco, preparo, passo, ripro il fuco, vamo' l'ho ma, abro il piede alle mani, abro il piede alle mani, vedo con la mano, il fuco, il fuco qui, ora, qui a te por aca, passo il fuco alle mani che io, il fuco, paro, fuco, siete u sei, guardavo il piede alle mani che io, adesso adesso, tenne come, ballava il piede alle mani che io, tutte le mani che io, Grazie.